Non muoverla Guarda che ti taglia le mani Che vabbè? Ok, non morire Sta già registrando Però se lo dobbiamo mandarseli sub Ma poi lo taglio No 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 Mia be mia Non che si vedranno nello schermo lì Io sono Mario No Guarda, guarda E non prendere la bandiera Perché? Perché forse è diventata No, guarda No, non mi prendere Aspetta, andiamo sopra così ci prendiamo una giusta No, secondo me c'era un fiore Aspettami che arriva Oh Anche questo riusciamo a prendere Eh, vedi che ci dobbiamo prendere C'è una tartaruga Faccio vedere anche i passaggi su Greg Tre vite Giusto perché Quelli che vedranno Sì tu Saranno dei poveracci Come Gianluca Gianluca sarà valore Ma io ho detto poveracci Neanche valore Sì Lasci Tronto Dai vieni con me Pronto Io vado a trovarlo Oh, che roba Sì Univord La rubrica Univord Univord Univord